Sarò con me, tu non devi mollare, abbiamo un sogno nel cuore, una poligiorna campione. Sarò con te, tu non devi mollare, abbiamo un sogno nel cuore, una poligiorna campione. A famucca, sì, Napoli vince in casa della Serenitana, com'è bello, com'è sì, grande, ma piccante raspa tu, ole, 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 raspa, raspa, vai. E la terza vittoria consecutiva a Sterna dopo il Gnumbellino, vai. La prossima è, se non mi sbaglio, è proprio il ritorno del Gnumbellino, poi Empoli, e poi se non mi sbaglio, il Real Madrid, se non mi sbaglio, dopo l'Emma. Vabbè ragazzi, comunque io vi invito a passare sul mio canale, perché prima ero in live con voi, stavo facendo Serenitana Nauri, la live reaction. ma fa mocca a me, a me astratta, a questi tipi servindoli. E la bevo, e la bevo aiuto, noi ci sguiniamo. La prossima è il video, ragazzi. SIGO ODO A SEI!